La stanza si espande e si contrae come un polmone. Le luci si avvicinano come fari d'automobile, poi sono inarrivabili galassie in un cannocchiale all'incontrario. Il pavimento in piastrelle bianche e nere è un dipinto di basali che spaccia verso il basso con una tela elastica. Camminarci mima l'incertezza del percorso umano. Ogni passo si inabissa verso il centro. Poi il piano si rapprende come ragnatela e mi lascia sospeso nel nulla. I pensieri sono parole scardinate, impassati, remoti, che ritornano a inscenare girotondi dove io ruoto mutando velocità e tocco con gli occhi oggetti che si trasformano in porte che alternano aperture da gatto a passaggi monumentali. Una porta si chiude e si riapre su una stanza senza finestra, un campanello con la targa in ottone, professor Ampelio Damigiani. Premo il pulsante, non esce suono, ma mette in moto un antico ventilatore le cui pale muovono l'aria verso una girandola da bambini infilata come un tulipano in un vaso di cristallo. La girandola gira, i colori si confondono, il campanello serve a quello, inutile, quindi bello. Entro. Le suole crocchiano sul pavimento di vetro sbriciolato che riflette costellazioni immaginarie sulle pareti azzurro cielo. Al centro un grammofono a tromba. Carico la manovella e il chiodo tira fuori dai solchi la nostalgia di Gardel. Il suo sorriso spavaldo è una Buenos Aires che forse non c'è stata mai. Bucce d'arancia tagliate a spirale fra i colori accesi delle facciate ondulate del caminito. Un minuscolo balcone ingombro di pentole in alluminio, ammaccate, annerite, inutilizzate. Monto su un cavallo che mi apre una tranchera nella pampa. 200 manzi ci guardano passare annoiati. Mi richiamo ungendo, mi seguono curiosi. L'ultima tranchera si apre su una vitrina, un armadillo ci affianca scansando i passi del cavallo, le piogge dell'anno prima ancora lavano la carrettera e il baio si immerge lentamente puntando al sole lontano che cede all'orizzonte. Sui pali piccoli rapaci stazionano pazienti in attesa delle bolle che annunciano il riemergere degli anfibi. Il sole si allarga e prende intensità nell'aprile alla sera e il silenzio aumenta la compressione del tempo finché questo si ferma, immobile come l'acqua, come il vento, i cieli, il cavallo. Come me, che ho raccolto le gambe in alto sull'arcione per non immergere gli stivali in incanto all'immensa magia della sera. Nella stanza cieca, miniature alle pareti si allargano su nuovi orizzonti, isolotti nel delta del Tigre, ville coloniali nella via degli uomini, relitti di vaporiere, monumenti alla ruggine che pazienterà mille anni per sbriciolarli, passi andini, camion con le ruote lisce intraversati nella neve, poi la foresta tropicale, liane che zampillano acqua, fumi come laghi. Salto in un quadro, pedalo nella notte, strade lastricate, bagnate e scivolose, parchi,
Ponti e sottopassi, lampioni gialli, silenzi e suoni che escono e precipitano dalle finestre, là in alto, risate solitarie, pianti corali, gemiti, a volte incoscienti abbandoni, tappi stappati da mani maldestre, bicchieri infranti, rumori di stoviglie, segrete e recente, gigantesche vetrate, cori stonati, gargarismi soffocati e agonati di vomito, urla, silenzi, sonni e risvegli, morti, resurrezioni, false verità e ingannevoli divinità in fuga su cavalli dalle ali brevi, perché gli dèi rifiutano sempre le risposte. Matrimoni e divorzi da vuote promesse, finestre che risucchiano il mondo a riempire stanze pneumatiche, gli inspiegabili affanni di passanti rigurgitati con le loro ambasce. Lame di luce attraversano le persiane a tagliarmi gli occhi, cola un liquido mischioso che mi chiama a uscire con voce metallica, mi innervo e nuoto lentamente, sempre più lentamente il liquido si ritira e raggela il mio gesto sul pavimento. Tutto va in frantumi, senza rumori di fondo, ma subito si ricompongono figure misteriose che levitano fino al soffitto, scomponendosi in 99 variazioni cromatiche. Poi un puntino bianco percorre lo spazio con moto irrazionale, cancella ogni colore al suo passaggio. Dei colori sembra nutrirsi, dilatandosi inesorabilmente fino a rendere bianchi gli oggetti intorno e l'aria stessa. Io rimango immobile. I colori ce li ho dentro. Una musica compare all'improvviso, come un respiro che diventa affanno, contrae i volumi e li espande. Altre musiche emergono e si contrastano, i suoni sono carne, dita viziose che si insinuano a comprimere i timpani, le orecchie nuotano contro un vento di note e rumori, gli occhi si gonfiano e si afflosciano, la visione deforme e trasfigura ciò che è bello in bolle che esplodono sulle incertezze del naso, e le narici si allargano alla ricerca di aria per chiudersi a suggellare i vuoti fra un respiro e l'altro. La lingua in fuga, le labbra l'imprigionano fra i denti, un suono di gola esce, si perde senza ascolto, diventa sabbia, scandisce il tempo che non passa, le pale di un ventilatore del soffitto frullano aria liquida che scroscia sul piancito, spruzzi arrivano a labbra, di nuovo non parole, ma suoni che nessuno riceve, cadono fiori di vetro, si sbriciano al suolo e rinascono piante che non danno frutti, un vento annoiato insegue le foglie secche, alcune si rialzano a ricongiungere con i rami sotto, gli umani sono manichini immobili, bene sotto pelle, magri, le ossa, i muscoli, i pensieri che urlano, non ancora parole, ma oggetti che escono e feriscono dove arrivano e svaniscono senza lasciare traccia. Restano mosche secche alle finestre, la loro voglia di uscire fissate in un tempo passato. Case vuote, ragnatele senza ragni, erba intorno, il vento la muove, arida, come si muore il mare di fronte, senza rumori. Cantilene infantili, cantate da vecchi, sole e freddo, e vento perduto, e tempo riguadagnato, come sfila e accorcia la lenza un pesce ancora vivo. Allora i polmoni si gonfiano, l'apnea è il tempo del pensiero, poi l'aria rioccupa i suoi spazi e tutto lava via, stropicciando ricordi, dispendendo fiori secchi, bottoni, spille da maglia, chiave di casa che non vale la pena ricordare, monete fuori corso, cartoline mai spedite, foto ingiallite, conchiglie, sabbie colorate, unghie secche, pelli squamate, ciocchi di capelli che il tempo decolora e non allunga più.
è un suono prolungato.